1, andiamo, sinistra 4 lunga, 80, 50, destra 3 lunga, e subito tornantino sinistro no, sporca, 50, destra 3 lunga lunga, in, sinistra 4 due tempi, e 30 al buco rail, tornantino sinistro scivola, 50, e subito tornantino destro, in, tornantino sinistro no, e subito destra 3, e 30, al bianco tornantino destro no, e subito tornantino sinistro, e 80 a linea, al muro tornantino destro no, e sinistra 4, e 30, al colore, sinistra 3 doppia, e 50 occhia giallo, al rosso accenno sinistro tieni, su destra 3 lunga, in, sinistra 3 gira, su destra 3, e subito ritarda, sinistra 3 lunga, e 50 sconnesso a linea, molto sconnesso all'albero tornantino sinistro, su tornantino destro no, e 50 a linea, al cancello destra 4 vai, in, sinistra 4 vai, 80, alla casa bianca a destra 4 lunga, 2 tempi, chiude al secondo tieni, e 20, attenzione sinistra 2, chiude su pavè, scala, 20, e ai garage sinistra 4 piena, in destra 5 piena, 50 al cartello sinistra 5, e 20 all'ultimo albero sinistra 3, scende attenzione, e dosso in sinistra 3, e 50, al legno destra 3, e 50, al cancello verde sinistra 3, in, destra 3 due tempi, e alla roccia destra 4, e 80 a linea, occhio in staccata, al rosso sinistra 3, attenzione, sconnessa, e 80 a linea, e al rosso destra 3, in, accenno sinistro, è questa eh, per destra 3 sconnessa, su sinistra 4 sconnessa, e 50 a linea, buco ora il destra 3, 80 a linea, al giallo sinistra 4 più, e 80 a linea, a rovescio più 20, e destra 3 col buco in uscita, in sinistra 3 sconnessa, e 30, sinistra 4 vai, 50, accenno destro, e 80 a linea, al rosso, attenzione, sfiora sinistra, per attenzione, destra 2, su dorso, 30, al rosso, accenno destro, per sinistra 3, vai così Marti, e 30 sconnesso, destra 4 vai, 50 sconnesso, sinistra 4 vai, e 150 a linea, sconnesso, alla casa, destra 4 più, per sinistra 5, e 50, destra 4 più, e 30, sinistra 5, e 150 a linea, al secondo cartello più 30, non osare staccare, e poi hai il dosso, vai, e 80 a linea, allo stop, sinistra 4 più, per destra, e 20, sinistra 4 lunga, scivola tieni, 50, allo specchio destra 5 piena lunga, e 50, sfiora sinistra, in sfiora destra, per sinistra, e 150, e una scicanda 4 con entrata a sinistra, e sinistra 4 vai, e 50 al vuoto, destra 4 occhio ai tombini in traiettoria, e 30, sinistra 5 lunga, e 80, agli alberi, sfiora sinistra, destra 4 tieni, e una scicanda 4 con l'entrata a sinistra, e destra 4 lunga, e 50, sinistra 4 lunga, e qua tutto pieno, destra 5 piena, e 50, destra 5 piena ancora, 50 al cartello, sinistra 5 piena, 50 ai pini, destra 5, e 80 alla zebra, sinistra 5, in destra 5, e 100 a linea, a rovescio destra 4 più, in sinistra 3, su, destra 3, 50, inizio ora il sinistra 5, 50, destra 5 lunga, buco, e 30, al buco muro hai un sinistra 4 meno, in destra 4 meno, per sinistra 4, e 30, sconnesso, sinistra 3 più, in destra 4 vai, e 30 a linea, gli alberi allargati, tornante destro no, e 20, sinistra 4 lunga, 50 alla zebra, tornante sinistro, e 50, ai rovesci, prima, destra 3 più, e 50, sinistra 3 doppia, in, sfiora destra, e allargati, tornante destro, tienila, tienila, e vai, tornante, 20, sinistra 3, su, destra 3, tienila, diventa, tornante sinistro, e sinistra 3 sconnessa, e destra 3 subito, sinistra 3, e destra 2 gira, taglia, attenzione all'uscita, c'è lo scalino, e 50 a linea, al palo sinistra 2, gira, su ponte, e 50 a linea, allo specchio, destra 3, taglia, 30, alla zebra, sinistra 2, gira, su ponte, e occhio che scivola, per destra 4 vai, e sfiora sinistra e a rosso ritarda, destra 2, gira, no, in sinistra 4, per destra 5, su sinistra 3 lunga, per ritarda, e ritardala bene questa, alle zebra e destra 2, gira, no, 20, vai così, al palo sinistra 2, gira su ponte, e 20, sinistra 5, e 20, al vuoto destra 3, gira, e 80 a linea, al palo sinistra 5 lunga, tieni, per attenzione, tornante destro, no, tienila, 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 brava, 50, destra 5 piena, e 80 a linea, al palo sinistra 5 piena, e credici, 50, alla zebra, tornante sinistro, 80 a linea, al paletto, destra 3, e 80, al garage sinistra 4 vai, e 80 a linea, al semaforo più 50, non fermati, al bonte, attenzione, sciccanta 6, entra a destra, e 30, alla chiesa, destra 4, in sinistra 4, e 20 buco ai pali destra 3, in anticipa sinistra 3, e 20, sinistra 3 doppia, e 30, ai cartelli, destra 3 doppia, e 30, destra 3, su sinistra 5, 30, non deconcentrarti, al rail sinistra 2 buco, 20, sinistra 3, e subito, destra 3, 30, al vuoto, destra 2, su sinistra 2, 30, ai pini destra 2, 2 tempi, e subito sinistra 3, 50 a linea, sinistra 2, tieni, in destra 3, e 20, buco rail ritarda, destra 2 gira, e 20, sfiora sinistra 4, in destra 2, tieni, su sinistra 2, e doppia su ponte, vai, 50, scivola, ai due alberi, destra 2, e 20, sconnesso, destra 2, gira, tieni, buco, sinistra 2, su destra 2, 50, sinistra 3, in destra 4, e 50 a linea, al palo sinistra 2, gira, tieni, in destra 3, e 50, tornantino sinistro su fine prova, vai, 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 giù, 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 grande, amore, se lo posso dire, un minuto e meno dell'anno scorso.